Le mois, i mesi, calendrier, calendario, I mesi dell'anno, janvier, gennaio, febriè, febbraio, mars, marzo, avril, aprile, mai, maggio, juin, giugno, juillet, luglio, août, agosto, septembre, settembre, octobre, ottobre, novembre, novembre, dezembre, dicembre, mensuel, mensile, un trimestre dell'anno, un quarto dell'anno, un semestre dell'anno, un semestre dell'anno, i mesi, i mesi, le mois, calendario, calendrier, i mesi dell'anno, i mesi dell'anno, le mois dell'année, gennaio, janvier, febbraio, febriè, Marzo Mars Aprile Avril Maggio Mai Giugno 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 Juillet Agosto Aout Settembre Settembre Ottobre Octobre Novembre Novembre Dicembre Dicembre Mensile Mensuel Un quarto dell'anno Un trimestre dell'anno Un semestre dell'anno Un semestre dell'anno Dicembre Dicembre Dicembre